네, 안녕하세요. 이태리 사한국 남자 자니입니다. 네, 저는 지금 현재 포폴로 광장 옆에 있는 핀초 언덕 위에 와 있습니다. 아 근데 오늘도 마찬가지로 혼자 영상을 찍는 게 아니라 한 명의 게스트가 있는데요. 어, 오늘의 게스트를 한번 모셔보겠습니다. 브레고. 안녕하세요. 저는 <laughs> 구독, 좋아요 부탁합니다. 안녕하세요. 저는 알레시아입니다. Oggi oh, c'è cioè Alessia Cingua, ma io non ci chiede Alessia, di solito gli italiani usano con le mani mentre stanno parlando, giusto? Mm -hmm. Anche tu usi molto? Sì, sì. Perché adesso? No, adesso no, però normalmente si sì, gesticono. E di solito i coreani noi mentre parliamo non stringono le mani così. Sempre così. Così o mette in tasca. No, no, noi li teniamo sempre così. Ah, quindi potete parlare solo con le mani? No, vabbè. <ride> Qualcosa la dobbiamo dire, sì. Però ci accompagniamo sempre con le mani. Mm. Comunque oggi vi spiegherà meglio. Di solito quando siete arrabbiati, mm -hmm. quali gesti usate? Quando siamo arrabbiati, molto arrabbiati, molto. Di solito andiamo a quel paese. Ok. <ride> e poi ce ne sono altri. Per esempio, quando siamo in macchina, spesso succede. Ah. perché PD. abbiamo il finestrino, ok? Sì. Quindi facciamo così. Ma vaffanculo. Oppure se siamo tra amici, quindi magari stiamo tu per tu, faccio così. Tanto, tanto sempre. Sì. Anche potete fare durante guida. Certo, la risposta dall'altra parte non sarà carina, però sicuramente il clacson inizierà a suonare. Si girerà, ti dirà, ma va a cedere, fan E invece questo, davanti... Questo sì, lo usiamo, però più quando abbiamo le mani libere. No? abbiamo due mani lo facciamo con due mani <ride> lo usi molto spesso uso più questo <ride> più semplice sì. anche molto curioso un gesto che Beh, quando dall'altra parte diciamo una persona dice qualcosa che non è giusta non è corretta e quindi la persona fa così come per dire che cosa dici che cazzo dici <ride> Uh -huh. Quindi io di solito faccio così e poi lo apro. Sì. sì se, se non apri? Se non apri è la stessa cosa, la stessa però cosa? dipende il modo in cui lo fai. Alcuni... In due, fa. cioè è la stessa cosa, però ci metti più enfasi. Ah, ho capito. Ah, comunque anche significa che non sono d'accordo. Mm -hmm. mm. Lo sai che Mariella si è sposata e tu dici, ma che stai a dire? Ho <ride> capito. Beh, bene bene. 아, 그리고 또 이제 제가 궁금하기는데 이탈리아 사람들 이렇게 하는 거랑 그리고 이렇게 하는 거. 귀여운 척 하는 것도 아니고 이게 뭔지 한번 모르겠어요. 네. Magari quando siamo a tavola mangiamo qualcosa di buono e diciamo così, al bacio 아, oppure 아, che buono. 아, però io mai ho visto che que perché questi... spesso non lo facciamo in realtà. però questo può significare se q u a l c u n o dovesse fare questo significa. 아. p e Questo è come per dire vai via, però in modo un po' brusco. Oppure vai via. E <ride> questo significa vai via. Vai via, sì. E quindi un esempio, se ti arriva un uomo e non ti piace, e tu puoi fare... Se lo voglio fare in modo cattivo, faccio così. Ah, se è un modo gentile, cosa dirai a lui? No, grazie. <ride> Quando per esempio facciamo così... Eh? È quando magari vediamo una situazione in cui in un tavolo ci sono due persone, un maschio e una ragazza, che stanno molto vicini, sembrano in sintonia, hanno una bella chimica e quindi qualcuno dice Ma quei due? Questo si chiama in coreano som. Som? Som. Quando per esempio facciamo questo gesto, è come per dire di quello che tu stai dicendo non me ne frega proprio niente. I don't care. Ah, ah. Un esempio mia ragazza se mi dice ma oh, io non voglio stare più con te. Quando per esempio eh, c'è una situazione in cui eh, l'altra persona strizza, ha paura, fa... ti stai cagando sotto? Hai paura? Calm down, vai molto piano, sei calmo. Quando magari qualcuno utilizza parole o si agita troppo. L'altra persona ti fa calmo. Vista. Quando una situazione è particolarmente perfetta, proprio va liscia come l'olio, fai perfetto. Sei andata bene a un viaggio con tuo ragazzo? Ne ho una ricerca in quale sia, perché in Italia c'è questo. 이렇게 또 배워봤는데 어, 오늘 굉장히 즐거운 시간이었던 것 같아요. 어, 그래서 오늘 알레시아에게 어, 너무 고맙고 그라츠, 그라치 저는 이제 또 다음 영상으로 여러분들께 인사드리도록 하겠습니다. 자, 그럼 모두 자오, 자오.